Benvenuti 15 e oggi vi farò il brano una nuova skill che ho imparato facendo giocando e oggi vi insegnare una skill che apprendi jugando è questa tu vai, poi fai così, ma non fai dallo stesso al lato della palla fai così e poi fai di qua, così però se non date, se fate così non va, dovete fare così vai piacere a giù così spero che il video vi sia piaciuto, lasciate un like, commentate e condividete spero che il video vi gustò, deixate un like e condividete ciao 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 Grazie.